Non mi svegliare Mentre ti sto guardando Buongiorno Ciao, gioiello Ora che il giardino Non ti preoccupare, adesso è finito tutto Ti abbiamo dato i soldi, grazie Grazie tesoro mio che me l'hai dato Io ti dito tutti, amore mio Quello che tu hai Ci vorresti con me a parlare con una persona? Ma io non c'ho bisogno di nessuno, già Guarda, quello mi ha detto che sta storia dei giochi E come la trova? Tuo padre è fortunato perché è te Quando stai? Papà, ma che stai a fare? Non si può tornare indietro Ma che cosa hai fatto? Che ci hai fatto con i soldi? Nessuno sa cos'è l'amore Ti bacio perdere Ho paura Hai fatto la cosa giusta E non hai più sete E non si può tornare indietro E l'anima treva Gioia, che bellone Se la felicità e la beatitudine Si possono nascondere La gioia, no? La gioia si vede E non si può tornare indietro